Ciao, ti do il benvenuto su InfemMath. Prima di iniziare, un rapido consiglio. Per seguire al meglio ciò che vedremo oggi, ti suggerisco, se non l'hai ancora fatto, di guardare il video precedente in cui ho introdotto la funzione Math somma prodotto di Excel e ne abbiamo visto le basi. In questo video andremo un passo oltre. La funzione Math somma prodotto è infatti estremamente versatile, molto più di quanto si possa pensare a prima vista. Vedremo come, con il giusto approccio, sia in grado di svolgere il lavoro di numerose funzioni di Excel, tra cui conta se, conta più se, somma più se, cerca vert, cerca oriz, cerca x, oltre alle combinazioni indice più confronta, conta valori più unici e persino il calcolo del rango. Inoltre è particolarmente efficace nella gestione delle tabelle a doppia entrata, rendendo semplici operazioni che altrimenti richiederebbero formule più complesse. Non solo, questa funzione è ancora oggi molto utilizzata nei cruscotti aziendali. Per questo motivo, imparare a padroneggiarla ti sarà utile anche quando ti capiterà di lavorare su file Excel creati da altri, permettendoti di comprendere più facilmente le formule utilizzate. Sei pronto? Iniziamo! In questo primo esempio vediamo come possiamo simulare la funzione conta se mediante la funzione Math somma prodotto. Dato l'elenco dei dipendenti di un'azienda suddivisi per genere e per reparto, vogliamo calcolare il numero dei dipendenti di ogni reparto. In cella F12 inseriamo la funzione Math somma prodotto. Dopo averla selezionata dall'elenco, inseriamo una parentesi tonda aggiuntiva e selezioniamo la colonna reparto. CTRL maiuscolo freccia in basso, CTRL backspace per tornare su. Blocchiamo i riferimenti mediante il tasto F4 e uguagliamo tale colonna al contenuto della cella E12. Siccome non possiamo raggiungerla, clicchiamo in cella D12 e ci spostiamo con la freccia. Chiudiamo ora le due parentesi tonde. Come puoi notare, questa uguaglianza genera una matrice vero-falso, che possiamo convertire in una matrice di 1 e di 0 digitando un doppio meno qui all'inizio. Ora la funzione matrice somma prodotto sommerà tutti i termini presenti in questa nuova matrice. Premendo invio e trascinando la formula verso il basso, otteniamo gli stessi risultati visti in precedenza. Come abbiamo visto nel video precedente, in alternativa al doppio meno qui all'inizio, possiamo utilizzare altre strategie. Moltiplicare la matrice vero-falso per 1, dividere per 1, oppure sommare o sottrarre 0. In ogni caso, la matrice vero-falso verrà convertita in matrice 1-0 e verrà poi sommata. Simuliamo ora la funzione somma se. In questo esercizio dobbiamo calcolare i ricavi totali per reparto di un supermercato. In alternativa alle funzioni somma più se oppure somma se, possiamo utilizzare di nuovo Math somma prodotto. Dopo aver digitato le iniziali del nome della funzione, la scegliamo dall'elenco e inseriamo una parentesi aggiuntiva. Uguagliamo ora il contenuto della prima colonna della tabella, che selezioniamo e blocchiamo con F4, al contenuto della cella E9, contenente il nome del reparto. In questo modo otterremo una matrice vero-falso. Chiudiamo la tonda e moltiplichiamo questa matrice per il contenuto della colonna B, che selezioniamo e blocchiamo sempre mediante F4. Chiudiamo la parentesi tonda e premiamo invio. Ti spiego ora cosa è successo. Mediante questa moltiplicazione, la matrice vero-falso è stata convertita in matrice 1-0. Ogni volta che nella colonna A è presente il reparto detersivi, nella matrice sarà presente un 1 e il valore 1 sarà moltiplicato per l'importo corrispondente e quindi, nel nostro esempio, Excel sommerà 927 a 303 in corrispondenza dell'altra riga contenente il reparto detersivi. Ora, siccome le due matrici contenute in colonna A e in colonna B sono state bloccate, possiamo trascinare la formula verso il basso e ottenere lo stesso risultato di un somma se oppure di un somma più se. Vediamo ora come si ottiene una media ponderata in cui i pesi sono espressi mediante un valore percentuale.
Nel video precedente abbiamo visto che una media ponderata si può ottenere calcolando il rapporto fra la funzione mat somma prodotto e la funzione somma. Nella funzione mat somma prodotto si selezionano come primo argomento la colonna voto e come secondo argomento la colonna peso, e come argomento della funzione somma si seleziona di nuovo la colonna peso. Quando però i pesi sono espressi in percentuale, la somma è il 100%, e cioè vale 1. In questo caso, calcolare la media ponderata è molto più semplice. È sufficiente inserire la funzione mat somma prodotto e selezionare come primo argomento la colonna voto e come secondo argomento la colonna peso. Premendo invio si ottiene con una sola funzione il risultato desiderato. Nel prossimo esempio simuliamo la funzione somma più se con più criteri. In questo foglio di lavoro ho assegnato alcuni nomi definiti. Ad ogni nome corrisponde una colonna del database. Inoltre, mediante la convalida dati, ho dato la possibilità di selezionare un venditore, una regione oppure un prodotto dagli elenchi, in modo da poter calcolare il fatturato totale corrispondente ai criteri selezionati. Successivamente ho calcolato il fatturato totale sia utilizzando la funzione somma più se con più criteri che la funzione mat somma prodotto. Come puoi notare, all'interno di quest'ultima funzione ho operato una forzatura. Al posto di inserire più argomenti ho utilizzato un solo argomento e ho moltiplicato fra loro tre matrici. La prima matrice è una matrice vero-falso ottenuta uguagliando la colonna venditore al contenuto della cella G2 contenente Rossi Salvatore. In questo modo, ogni volta che compare Rossi Salvatore nell'elenco, in questa matrice sarà presente il valore vero. Allo stesso modo ho uguagliato la colonna regione al contenuto della cella G3 contenente Piemonte, e ogni volta che comparirà Piemonte nell'elenco, comparirà il valore logico vero in questa seconda matrice. Moltiplicando ora una matrice vero-falso per un'altra matrice vero-falso, ottengo una matrice di 1 e di 0. Il valore 1 in questa matrice è presente quando entrambe le matrici danno come risultato vero. Moltiplicando infine questa matrice di 1 e di 0 per la colonna importo totale, otteniamo una nuova matrice in cui gli unici valori diversi da 0 si trovano in corrispondenza delle righe in cui è presente il venditore Rossi Salvatore nella regione Piemonte. Per concludere, la funzione matrice somma prodotto somma tutti questi valori, ottenendo così il fatturato totale. Ti mostro ora le altre due funzioni utilizzate. Questa calcola il fatturato totale per prodotto e per regione, e quest'ultima calcola il fatturato totale per venditore e per prodotto. Il modus operandi è lo stesso. Si moltiplicano fra loro due matrici vero o falso e nelle righe in cui in entrambe è presente il valore vero, il prodotto fra matrici dà come risultato 1 e viene successivamente moltiplicato per l'importo totale. Ed infine la funzione mat somma prodotto somma tutti gli importi totali e calcola il fatturato totale. Passiamo ora ad un nuovo esempio. Vediamo ora, utilizzando mat somma prodotto, come ottenere lo stesso risultato di un cercavert, di un cercax e di un cercavert con più criteri. Cominciamo con il cercavert. Siccome i codici sono univoci, selezionando un codice di vendita dall'elenco, possiamo individuarlo dall'elenco e restituire la quantità corrispondente, proprio come in un cercavert. La formula è identica a quella con la quale abbiamo simulato la funzione somma più se. Uguagliando la colonna B contenente i codici al contenuto della cella G3 contenente il codice selezionato, si ottiene una matrice vero-falso che mediante una moltiplicazione viene convertita in una matrice 1-0. Questa matrice viene moltiplicata per la colonna D della tabella, la colonna quantità, e in questo modo si ottiene una nuova matrice in cui l'unico valore diverso da 0 è la quantità corrispondente al codice V09. Sommando infine questo valore a tutti gli altri valori nulli, si ottiene ovviamente il valore stesso e dunque un cercavert viene calcolato in modo simile a un somma più se.
Quando però la colonna che contiene i valori da restituire si trova a sinistra rispetto alla colonna di ricerca, il cercavert non funziona e dobbiamo ricorrere al cerca X. Vediamo come simulare anche il cerca X. Ovviamente niente di nuovo. Con la funzione mat somma prodotto è tutto identico a prima. Uguagliamo la colonna B al contenuto della cella G3 contenente il codice selezionato e moltiplichiamo la matrice vero-falso ottenuta per la colonna A contenente le date. In questo caso, ovviamente, dovrai formattare come data la cella contenente il risultato. Come ben sai, cercavert e cercaX operano con un solo criterio di ricerca, ma quando ad esempio dobbiamo effettuare una ricerca in base a due criteri, ad esempio una data e un prodotto, dobbiamo adottare particolari strategie che talvolta richiedono l'utilizzo di molte funzioni, spesso di testo, nidificate fra loro. Con mat somma prodotto invece è tutto molto semplice. Osserva questa funzione. Non cambia nulla. Ho di nuovo simulato un somma più se. Ho uguagliato la colonna A alla cella G8 contenente la data selezionata. Ho moltiplicato questa matrice vero-falso per una nuova matrice vero-falso in cui ho uguagliato la colonna C contenente la descrizione al prodotto selezionato, tastiere. Ed infine ho moltiplicato questa matrice in cui è presente un solo 1 in corrispondenza alla riga in cui sono verificati entrambi i criteri per la colonna D contenente le quantità. In questo modo ho ottenuto una matrice contenente tutti zeri tranne un numero che si trova in corrispondenza della data selezionata e del prodotto selezionato. Eseguendo questa somma si ottiene proprio il valore 18. Vediamo ora alcune cose un po' particolari. Prima che venisse introdotta la funzione unici di Excel, calcolare il numero dei valori univoci di un elenco richiedeva l'utilizzo dello strumento rimuovi duplicati e della funzione conta valori. Con la funzione unici invece è tutto molto semplice. Basta inserire la funzione e al suo interno selezionare la colonna da cui si vogliono estrarre i valori univoci. Per quanto riguarda il loro conteggio, è sufficiente inserire la funzione unici all'interno della funzione conta valori. Se tu utilizzassi un database aziendale di un po' di anni fa, potresti trovare questa formula. Una funzione conta se nidificata all'interno di una funzione mat somma prodotto. La funzione mat somma prodotto veniva inserita al posto della funzione somma in modo da evitare le formule matriciali che si ottenevano digitando la formula e poi premendo contemporaneamente CTRL maiuscolo invio. Voglio analizzare questa formula perché secondo me è molto interessante dal punto di vista matematico. Ti mostro ora cosa fa ogni singola componente della formula. Iniziamo dal conta se. Il conta se, siccome è uguale alla colonna C a se stessa, conta quante volte Luigi compare all'interno della colonna C e restituisce il valore 4 ogni volta che viene trovato il nome Luigi. All'interno della formula che ti ho mostrato, però, veniva effettuata l'operazione 1 fratto conta se. Questa operazione serviva a creare il reciproco di ogni frequenza ed infatti in questa colonna, che ho opportunamente formattato come frazione, 4 diventa un quarto, 7 diventa un settimo e così via. Tornando ora al nome Luigi, sommando 4 volte il valore un quarto in corrispondenza al nome Luigi, appunto, si ottiene il valore 1. Puoi notare questo fatto in queste celle in cui, utilizzando la funzione somma se, ho cercato il nome Luigi all'interno della colonna C ed ho sommato i valori corrispondenti presenti in colonna F. Come puoi notare, ad ogni nome corrisponde il valore 1 e siccome la funzione matrice somma prodotto somma questi valori, ottiene come risultato proprio il valore 7. Questa formula ora non si incontra più, ma dal punto di vista logico, secondo me, era davvero geniale. E per quanto riguarda invece l'individuazione dell'ultima riga di un database, osserva questa formula. Nelle vecchie versioni si utilizzava la funzione mat somma prodotto, ma nelle nuove versioni, da quando Excel utilizza il nuovo motore matrice dinamico, mat somma prodotto non serve più, poiché le funzioni matriciali possono essere inserite anche senza premere CTRL maiuscolo invio.
Come opera questa funzione? La funzione max contiene al suo interno il prodotto fra due matrici. Nella prima matrice si cercano i valori presenti nella colonna A diversi dal valore vuoto, cioè si cercano le celle piene presenti in colonna A. Questa matrice conterrà un certo numero di valori vero fino all'ultima cella contenente un valore e tutti i valori falso da questo punto in poi, e cioè vero fino alla riga 26 e falso dalla riga 27 in poi. Moltiplicando questa matrice vero-falso per la funzione rif-riga, che nel nostro caso produce una numerazione da 1 fino a 100, si ottiene una nuova matrice che va da 1 fino a 26 e con i termini successivi che valgono tutti 0. Il massimo di tali valori è ovviamente 26 e premendo invio si ottiene appunto 26. Infatti, riaprendo la formula, puoi notare come l'unico numero presente al suo interno sia 26 e dunque la funzione mat somma prodotto riscrive il 26. In quest'ultimo esempio, l'utilizzo della funzione mat somma prodotto non è di fondamentale importanza, ma nelle vecchie versioni di Excel serviva solamente a evitare le formule matriciali, e cioè di dover premere contemporaneamente CTRL maiuscolo invio. Ormai non serve più ed è sufficiente solamente il prodotto di matrici che prima era al suo interno. Vediamo ora come si gestiscono le tabelle a doppia entrata. Quando abbiamo trattato la funzione indiretto, per gestire le tabelle a doppia entrata abbiamo operato in questo modo. Innanzitutto abbiamo assegnato i nomi definiti nel foglio di lavoro, alcuni nomi per i mesi e alcuni nomi per le località. Successivamente, mediante la convalida dati, abbiamo dato la possibilità di selezionare una località e un mese dagli elenchi e in una cella del foglio di lavoro, mediante l'operatore di intersezione, che ti ricordo essere uno spazio, abbiamo intersecato fra loro due intervalli ottenuti mediante la funzione indiretto. Il primo intervallo, un intervallo orizzontale, corrispondente alla località, e il secondo intervallo, un intervallo verticale corrispondente al mese. Con questa formula Excel individua il valore presente all'incrocio fra i due intervalli. Come vedremo ora, mediante la funzione mat somma prodotto, possiamo ottenere una formula molto più efficiente, poiché combina una ricerca verticale con una ricerca orizzontale, funziona in tutte le versioni di Excel, non utilizza formule matriciali e soprattutto non richiede la creazione di nomi definiti. Analizziamo la formula. Come puoi notare, l'elenco delle località presenti in colonna A viene eguagliato alla cella O2, contenente il nome della località scelta. Successivamente, la matrice vero-falso ottenuta viene moltiplicata per una seconda matrice vero-falso, in cui viene uguagliato l'elenco dei mesi presente nella riga numero 2, cioè la riga delle intestazioni, al valore contenuto in cella P2, contenente il nome del mese selezionato. Il prodotto delle due matrici vero-falso produce una matrice di 1 e di 0, in cui è presente un unico 1, che si trova nella posizione di riga e colonna in cui entrambe le matrici restituiscono vero. Infine, questa matrice, che contiene un solo 1, viene moltiplicata per la matrice dei dati presenti in tabella. In questo modo comparirà un'unica matrice in cui l'unico valore diverso da 0, che in questo caso è 11,2, si troverà proprio all'incrocio fra la riga della località selezionata e la colonna del mese selezionato. Quindi, riepilogando, si uguaglia la colonna verde alla cella verde, la riga delle intestazioni alla cella gialla, si moltiplicano fra loro le due matrici e la matrice di tutti i dati numerici presenti in tabella. Infine, la funzione mat somma prodotto sommerà tutti i valori presenti nella matrice finale e siccome la matrice è composta da tutti zeri e da un unico numero, restituirà quel numero, che è il numero che si trova all'incrocio fra la riga e la colonna selezionata. Se non sono stato abbastanza chiaro, ti mostro cosa succede passo passo. Uguagliando la colonna verde alla cella verde, ottengo una matrice vero-falso in cui l'unico vero è presente nella riga numero 2, la riga corrispondente a Pinzolo.
Uguagliando invece la riga delle intestazioni alla cella di colore giallo, ottengo una matrice vero-falso in cui l'unico vero si trova nella terza colonna, quella corrispondente al mese marzo. Moltiplicando ora fra loro le due matrici e utilizzando anche l'operatore cancelletto, che consente di estendere il valore di una cella a tutta la matrice espansa, otteniamo una matrice tutta di valori nulli, con un solo 1 in corrispondenza del valore che si trova all'intersezione fra la seconda riga e la terza colonna. Quando poi questa matrice viene moltiplicata per la matrice dei valori numerici, e cioè delle temperature, questo produce una matrice di valori tutti nulli ad eccezione della temperatura che ci interessa. Infine, la funzione mat somma prodotto somma tutti i valori della matrice e restituisce dunque l'unico valore presente in matrice. Come ultimo esempio, vediamo come con la funzione mat somma prodotto si riesca a simulare anche la funzione rango UG. Le tre funzioni rango di Excel consentono di determinare la posizione di un numero all'interno di un elenco, creando classifiche in ordine crescente o decrescente. A seconda di come vengono gestiti i duplicati, possiamo utilizzare rango, che ormai è obsoleta, rango.ug, dove UG sta per uguale, e rango.media. In questo esercizio, per determinare la posizione del numero 94 all'interno di questo elenco rosa, utilizzo la funzione rango UG. Al suo interno, come primo argomento, seleziono la cella contenente 94 e come secondo argomento l'intervallo di colore rosa, ovviamente bloccato con F4, poiché la formula deve essere trascinata verso il basso. Non utilizzando il terzo argomento della funzione, viene impostato un elenco decrescente e infatti il 94 si trova al primo posto dell'elenco, poiché è il numero più grande. Ti mostro come ottenere lo stesso risultato utilizzando mat somma prodotto. Osserva la seguente formula. Innanzitutto ho selezionato la colonna rosa contenente l'elenco dei voti e l'ho bloccata mediante il tasto F4. Ho digitato maggiore e ho selezionato la cella B2 contenente il primo voto. Cosa succede con questa formula? Osserva qui in alto. Viene generata una matrice vero-falso e in questo caso sono presenti tutti i valori falsi, poiché il 94 è il valore più alto e dunque nessun elemento di questa colonna è maggiore di 94. Mediante la moltiplicazione per 1, questa matrice viene convertita in una matrice 0,1, che poi viene sommata. La funzione mat somma prodotto fornirà la somma dei risultati e dunque nel nostro caso il valore 0 e aggiungendo 1 qua alla fine otteniamo come risultato 1, che è la posizione in classifica del 94 rispetto agli altri voti. Vediamo anche questa seconda riga. Come puoi osservare, viene generata una matrice vero-falso che moltiplicata per 1 fornisce una matrice di 1 e di 0 che viene successivamente sommata, fornendo così la posizione del numero 58 all'interno della classifica. Siccome il valore 1 era presente 8 volte, la funzione mat somma prodotto dà come risultato 8, che sommato ad 1 fornisce come risultato 9. La posizione in classifica del 58 è pertanto la posizione numero 9. Dunque, la funzione mat somma prodotto riesce a simulare anche la funzione rango e nelle nuove versioni di Excel, da quando è stato introdotto il nuovo motore matrice dinamico, in sostituzione a mat somma prodotto, si può utilizzare semplicemente la funzione somma, senza digitare CTRL maiuscolo invio. In passato, invece, mat somma prodotto, lavorando con le matrici, evitava di inserire formule matriciali all'interno del foglio. Per oggi è tutto. Io ti ringrazio per aver seguito il video fino alla fine, ti invito a lasciare un like se ti è piaciuto, a commentare e a condividerlo con gli amici e naturalmente a farmi domande se qualcosa non ti è chiaro. Se non l'hai già fatto, ti invito a considerare l'opportunità di iscriverti al canale in modo da rimanere sempre aggiornato sulle mie nuove pubblicazioni. Ti aspetto nel prossimo video. Ciao!